Ciao a tutti amici del canale, bentornati sul Boot del Contadino per un rapidissimo unboxing di questo paccone che è arrivato, stiamo troppo vicini, di questo paccone che è arrivato proprio ieri dal Giappone, esattamente da Boots My Company Japan. Ebbene sì, io ragazzi, non mi rompete il cazzo, io bestemmio dalla mattina alla sera, cerco di non farlo sul canale, che sennò qualche bigotto cattolico viene a rompere i coglioni. Però se mi scappa rompete il cazzo, è un problema vostro, non è un problema mio. Se vi offendete, perché io mi sto offendendo un'idea, mica sto offendendo voi. E le idee possono essere offese. Nessuna idea è sacra, nessuna. Sarebbe come offendere la bontà, dal momento si offende un'idea, un'invenzione, un'idea. Vabbè, sti cazzi. Boots My Company Japan. E perché? Perché io ormai mi sono scocciato di collezionare, c'ho tutto, c'ho veramente pochi vuoti, quindi tranne pochissime cose che mi mancano e che ho già preordinato, qualche combiner che sto finendo, qualche pezzo che mi manca tipo il Daigengo che uscirà con Action Toys o il Jingai che uscirà con Action Toys, il resto io c'ho tutto, non c'è niente che mi stuzzica all'acquisto. Quindi probabilmente magari resterò in questo settore, però dedicando proprio alla passione di perderci tempo e fare qualcosa di mio. Proprio hobby, vero hobby, non il collezionismo, proprio fare qualcosa con le mani. E quindi Model Kit. E quindi qui dentro ci sono da Boots My Company dei bellissimi Model Kit della Modeloid. Perché li ho presi lì? Perché costano una cazzata, costano una metà che da noi, però ovviamente poi devo pagare dogana e IVA, oltre al trasporto, che comunque è poco, vi costa comunque di meno che prendere qui in Italia, ma attenzione, perché ogni tanto fanno la sorpresa, come questi bastardi qui, hanno fatto delle poste alla dogana, hanno messo l'8% di dogana giusto, il 22% di IVA giusto, e poi 20 euro così a muzzo, a cazzo di cane, di... che c'è scritto? Di... non sta scritto qua, vabbè, di tipo costi postali. Ma costi postali di che? La spedizione già era pagata. Quindi praticamente tu mi stai a dire che hai dovuto dare 20 euro per quel coglione che sta cavando a mano a dire questo pacco ci sono dei modellini, ok, paga così, e quello gli devi dare 20 euro di mortacci tua. Cioè, questa è proprio una truffa autorizzata e regolarizzata e legalizzata, che già è una truffa a prescindere perché l'IVA la fanno pagare pure sul trasporto che già hai dato e quindi la paghi 2 volte. Comunque, vabbè, 20 euro in più buttati che mi sarei voluto risparmiare, spalmati su 3 oggetti è irrisorio, comunque non è che ci sono da rimettere, ma è sempre convenuto, però ecco, queste cose a me fanno un po' incazzare. Quindi occhio, quando prendete all'estero, cercate sempre di utilizzare gli spedizionieri che sono molto più scialli sulle registrazioni, perché alcuni rompono il cazzo. Comunque, ok, andiamo a vedere che c'è qua dentro, unboxing veloce e me ne vado, ciao! Oh, che belli! Ma che belli! Allora, questo è stupendo, di questo esiste soltanto un modello costosissimo della Sentinel e quindi ben venga il model kit, che da quello che ho visto nelle immagini è davvero ben fatto, sembra quasi satinato come il modello originale della Sentinel e decisamente economico, quindi Junk Gorg, bello bello. Poi abbiamo questo spettacolo, il Bismarck, completamente trasformabile, fighissimo anche lui, bello bello, guardate qua che bella trasformazione che vi fa in astronave col suo mantellone che fa da scudo, figo, bello. E poi abbiamo Ducis in fundo, questo ci hanno messo pure la velina, Eldorasol nella serie Brave con le sue alone da uccellaccio e qui l'animale sul petto. Non lo voglio togliere la velina, la voglio godermi l'emozione quando deciderò di montarlo. E quindi questo è quanto
questo è l'imballo Good Smile Company con i login di Good della faccia felice. E quindi ragazzi, bella, alla prossima, ciao!